Allora raga sono le 12 e mezza si è vero ho guardato prima siamo in piscina gli unici è bella rega non sono fare sì sì almeno tu stai a galla io no Scusa Noi siamo in piscina Noi siamo in piscina No Lasciami in pazza Ho visto che siamo arrivati a 130 iscritti Ci credi? 130 Iscritti E allora Cosa allora Non vuol dire niente E niente raga io sto qua un po' al sole Comunque fatemi sapere già nei commenti chi è come me che non sa nuotare raga Anche a me non sa nuotare Poi chi altro non sa nuotare Allora Allora sono le 3 quasi Sono le 3 meno 7 E Io sono qua in camera in hotel Sono stati in piscina fino alle 2 E Giustamente ho iniziato ad avere fame E quindi ho mandato lui a comprare qualcosa in un negozio Spero che trova qualcosa aperto E adesso mi starei chiamando E adesso mi starei chiamando ecco Ehm E quanto? 5 Hai comprato tanto euro Zero euro Perfetto Hamburgo Ui H humble Ui Ehm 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 Umi Ehm Chauca Succa Succa Ehm bella raga ti piace il menu qua? stiamo partendo a tenis dai ghisca veni qua ehi perchè è uscito fuori il gatto? cosa fai tu? perchè non fermi il gatto? ehi è entrato di nuovo il gatto micio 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 micio